Fanno affetto Via libera, l'ha inseminato Attendo ordini Sono fuori La nostra squadriglia d'attacco è qui Abbattete le navi nemiche e potrà completare il suo obiettivo Il salto neutralizzato La nostra squadriglia d'attacco sta completando l'assalto Nemico eliminato, per fatto I generatori nemici stanno per saltare Finitevi Hai un nemico dietro di te Versaglio neutralizzato Il salto Il salto Il salto I generatori di campo sono instabili Colpite i loro punti deboli Il salto Il salto Il salto Saranno tutti uniti Nave distrutta Il salto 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 NEMICO ELIMINATO Li abbiamo in pugno. Tutti pronti all'offensiva finale. Dovete completare la missione per conto vostro. Stai vicino a meie, Aldroide. Aiazito bene. Lo sci-mitar subi sfida Navevi frutta Così va meglio Questa nave non reggerà ancora più molto Vittoria per il ladro oscuro Tutti i generatori di campo fuori uso Ora spoltite i cacciastellari della resistenza Colpo diretto L'antibunker è priva di scudi Fuoco Nessun superstite Hanno paura Approfittiamo del vantaggio Rispazziaremo via tutti Non mi inseguirete a lungo Finiamo Continuiamo ciò che abbiamo iniziato Continuati a sparare Via Approntatemi Non merita il mio tempo Non mi inseguire Non mi inseguire Non mi inseguire Non mi inseguire Grazie a tutti. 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 Dobbiamo eliminarli tutti. Questa battaglia deve finire. Spazzate via i loro caccia. Impossibile. Un nemico degno di più. Li abbatterò tutti. Il nostro Dreadnought è a campo libero. La base nemica sarà incenerita.